Rave d'arancio! Domineranno i miei cazzo di pomodori! Non vorrei dare a superiore! Dai, ok! Lui da, salga! Cosa diavolo avete fatto, ragazzi? Sempre era strano, ma... non ne abbiamo idea! Lui da l'arco! L'altro c'è per forti! Dai, solo a seguire! Dai, adesso! L'arco! Forza, continuiamo a muoverci! Bene! Merda! Capsule al riparo! C'ha perduto l'infrutto di assistenza! Comunerà sopra i suoi iniziati! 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 C'è per forti! C'è per forti! Molto! L'altro c'ha perduto il frutto! L'altro c'è per forti! Il frutto è fuori uso! Sono finiti!